Stai, stai. Ah, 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 stai. L'amore mio bella, papà! Papà, pettina là. Oh, guardate, un'altra volta, un'altra volta. Che devo fare? È un macello questo. No, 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 vai a... Te, te il pisciato con la capocia. Ma te, metti tu. Sappiamo che ti frequentavi con lui. Ma qualsiasi cosa che ti ha promesso, non la mantieni. Ti ha incastrato. Sono amico tu, io. Sì o no? Si muove, papà! Io ti invito. Fai avvisi! Eh, no! Perché così inseguo andavo a te. Non so più quelle che brigà. Ti devi portare, rispettami. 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 Grazie a tutti.